Il bimbo Chi è? Il bimbo Ciao Gabriele Buonasera Che dici oggi? Mamma si chiama Maria Ha 73 anni 75 Chiedo scusa Da ben dieci anni Malata di S.L.A. Mi avevi fatta la macchinetta Macchinetta stamattina E lei che non ce la vuole far fare Respiro sempre il contrario Il movimento contrario Fosse così facile S.L.A. vuol dire Schelerosi laterale amiotrofica E' una malattia che colpisce i motoneuroni Quindi si comincia a perdere l'utilizzo delle braccia e delle gambe L'ultimo muscolo che cede E' il cuore Hai visto quella foto sopra del matrimonio tuo? Lei era tranquilla In piedi Guglio del 2002 Eh signora Quanta ribella Quella busta appunto ci sono tutte le cosine Di quando eri signorino Prima del fattaccio E mamma ancora Ancora chi dà che giù Ha cominciato nel 2002 Con i primi sintomi Erano quelli della perdita di funzionalità del braccio Sinistro Adesso sta venendo la signora Raggi Non ti ricordi La situazione era un po' tra Le tribolazioni che si facevano Ne ricordo io Eh? Gli strilli Mangiare sì Mangiare era una sofferenza Vero signora? Adesso invece Stiamo ingrassando Non so se dire per fortuna Mamma è ancora qui Perché Se non lo sapete la SLA Ti lascia lucido E la lucidità è quella che ti accompagna Per tutto il cammino Per cui mamma Non parla Non si muove Però capisce tutto quello che Si dice intorno a lei E i suoi occhi esprimono Tutto quello che lei vorrebbe Ma che non può dire Che di gli occhi? Babbo ma ti ricordi A quando risale questa foto? Questa foto è del 2002 Insieme a Guido e Vittoria Che avevamo invitato al tuo matrimonio Quando eravamo giovani e forti E qui cominciava ad avere Non ancora Non ancora Alla fine del 2002 Qui stava bene Affrontare la malattia è dura Ricordo che mamma Piangeva Piangeva tanto Il solo pensiero Che fa piangere anche me 2004 Matrimonio di Stefano Qui l'aveva cominciato Eh sì 2004 Quando non era vestita elegante Stava con il braccio a collo Eh sì sì Mi ricordo E qui stava in gran forma Quanto farà? Quanto farà? E fai la brava E mangia tutto Ciao mamma Ciao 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 Ciao